22 agosto 1978. Il presidente del Kenya, Jomo Kenyatta, muore nella sua casa di Mombasa. Considerato il padre della patria, conduce il Kenya nella lotta di liberazione dal colonialismo fino all'indipendenza, ottenuta nel 1963. È uno dei leader più noti del nazionalismo africano. Battezzato con il nome di Johnston Kamau, negli anni 20 cambia il suo nome in Kenyatta, che in Swahili significa luce del Kenya. Jomo Kenyatta è tuttora celebrato nel paese africano con una festa in ottobre in suo onore.